I due minuti di Lolli hanno una durata percepita variabile. Col caldo vado un po' in agitazione, oscuro tutta la mia abitazione, contatto il mio dentista ma va in ferie, respirando sulla ghiaia, allontano la vecchiaia e alla pesca della festa solo serie. Col caldo divento antagonista, bevo l'acqua calda del dentista, sogno una crociera ma noiosa, scelgo l'ander da pensione, mi mangio colazione, i fiocchi da vena da riposa. Col caldo accorcio la cornella, in quei giorni la sorbenza è sempre quella, il vento solidale ma in pietà, cavalcando in autostrada la capiglia si degrada, adesso lo spessore è la metà. Col caldo vorrei dell'aria in fretta, trascendo e divento bicicletta, se il vino di me stesso fa vescico, sudorando sul pedale, intralcio la statale, avrei una vaga idea ma non lo dico. Già finito?